Sei con noi? Questa storia non mi piace Non mi ci abituero mai Sta calmo Silenzio squadra, niente distrazioni Abbiamo informazioni limitate Scopare e scopare Vieni con me Ok, prenderemo una bella botta nel culo Andiamoci cauti Vuoi scopare figliolo? Raggiungi la spiaggia Calma Psycho, concentrati Nomad, bel cazzo Nomad, smettila di fare cazzate E poi il matto sono io Che cos'è Prophet? Sto scaricando i porno Potrebbero volerci due Download completato Proverò a descrivere quello che vedo Incredibile Bene, la tuta risponde Nomad, di qualcosa Qui Nomad, ricevuto Ho capito Calmo Raggiungi subito il punto d'incontro C'è una cosa che devi vedere Che aspetti Nomad? Sì signore Allora Allora Psycho, qual è il piano? Psycho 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 Stronzo Non risponde Non sono solo qui L'avete visto? Nomad Questi tizi sanno il fatto loro Culi E aperti Non sembra una cosa difficile Ma che... Non so che cosa siano questi affari Ma sembra stiano prendendo coraggio Forza, fai in fretta Credo che ce l'abbiamo con noi Nomad, trova un riparo La tua tuta sta subendo dei danni Maggiore Strickland Se riesci a sentirmi Bisogna portare via tutti dall'isola Queste cose si stanno svegliando Qualsiasi cosa fosse Ora è morta Prophet Devono avere un intero esercito Non lo so Il nostro lavoro è scopare E scopare Non siamo in guerra Se mi muovo al momento giusto forse Come sono andato? Che ti è successo? Dolcezza? Del cazzo? Psycho Idiota Grazie Nomad, smettila di fare cazzate Io sono sempre nei guai Ben fatto Nomad Ma che cazzo sta succedendo? Prophet, dimmi che cosa devo fare C'è una cosa che devi vedere Cos'è? Vieni qui e basta Se te lo dico non ci credi È un'invasione Ma che... Si è rotto l'apparecchio acustico della tuta? Fantastico Mi sa che non funziona Mi sa che funziona Era ora che arrivassi Se te lo dico non ci credo Ma che diavolo... Avete visto? Ce l'hai fatta, Nomad Siediti Meglio questa roccia? Ehi, Nomad Guarda che bel bastardo abbiamo qui Ci stiamo muovendo Qui La zona evidenziata sulla mappe Ehi, capo Scopare e... Avrò talento Scopare e scopare Hai lasciato le palle? Tutte stronzate, tu lo sai Dannazione Io non vado proprio da nessuna parte Che dici di questo casino? Questa storia non mi piace Pare che da queste parti sia difficile trovare parcheggio Prophet, fermo Jester ha ragione Scopare Figlio di puttana Scopare Dai, muoviti Non credo più a quelle stronzate Scopare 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 Una cosa che abbiamo in mano Sono tutti morti Vuoi farci ammazzare? E poi il matto sono io Idiota del cazzo Maledizione, Psycho Nomad, Jester Forza La situazione è grave Non abbiamo molto tempo a scopare E stopare E stopare Orca puttana Maledizione Rolvet Rolvet Sistemi medici di emergenza attivati Stabilizzazione in corso Tutti i sistemi operativi Rolvet Rolvet E da quando sarebbe così facile ammazzarmi Smettila È un ordine Attenzione Scopare Scopare E scopare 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 Scopare